Adesso, chi mi sa dire... Mi sapete dire chi è Dio? Dio è C-Q-Q-Q-Q È quello che solo per arrabbiare ti manda all'inferno E tu lo sai chi è Dio? Tu, che ti nascondi lì dietro Lo sai chi è Dio? Vieni un po qua, vieni Allora Vieni Come ti chiami? Pierotto Allora, tu mi sai dire chi è Dio? Non so neanche chi è mio padre. Ecco. Dio è tuo padre. Allora diciamo che io sono tuo padre. Ma che sono da dici, prete? Allora, tu adesso dimmi e tu chi sei? E tu chi... Su, su. Prova a cantarla. E tu chi sei? E tu chi sei? Bravo! Dai, dai, dai! E tu chi sei? Sono il padre. E tu chi sei? Io sono il nonno. E tu chi sei? Io sono il padre del nonno. E tu chi sei? Sono il nonno del nonno del padre del tuo padre. E tu chi sei? Sono il nonno del padre del padre. Alto. Fino ad arrivare, fino... Io sono Adamo. E tu chi sei? Io sono Eva. Brava! E chi ci ha creato? Dio. Allora, vedete che Dio è suo padre, tuo padre, tuo padre, tuo padre e anche mio padre. Bravi! Bravissimo! E tu chi sei? La facciamo un'altra volta! Sì, forza, fatelo. Vediamo se ve lo ricordate. E tu chi sei? E tu chi sei? E tu chi sei?